Buongiorno Paola Dolfi, buongiorno Sonia Micucci. Qui Elisabetta Abate, a nome del progetto Feldenkrais for Life. Benvenute a questa intervista, a questo incontro. Vi do subito la parola. Prego Sonia. Grazie Elisabetta. Ciao Paola, benvenuta. Ciao. Allora, Paola, tu sei un'insegnante Feldenkrais, ma sei una fisioterapista prima di tutto. Come hai conosciuto il metodo e cosa ti ha ispirato a diventare insegnante? Allora, la primissimissima volta che ho conosciuto il metodo Feldenkrais è stato nel centro di riabilitazione dove lavoravo nei primi anni 90 e non ricordo il nome di chi era venuto a presentare il metodo, ma ci aveva fatto provare come scendere a terra, come sdraiarsi e mi aveva un po' colpito questo fatto di andare a terra, perché noi comunque lavoravamo sui lettini, quindi dicevo, ma come farò con le persone a metterle in terra? Comunque è stata un'esperienza che è rimasta lì, non mi aveva stimolato a provare a fare qualcosa. Mentre invece quando ho iniziato a lavorare per me stessa attraverso la danza orientale, l'insegnante che era venuta invece conosceva il Feldenkrais attraverso una collega con cui lei collaborava per formare le sue danzatrici e lavoravano tutto l'anno insieme nell'accademia che aveva creato e mi aveva parlato di questo metodo e mi aveva detto Paola, ma te lo dovresti fare, è un metodo bellissimo, te non capisci, ma devi provare, devi fare. E quindi è accaduto che il mio cervello ha cominciato a pensare che forse potevo avere più risposte, questo ve lo anticipo, nel senso che io nel mio lavoro mi sono sempre chiesta che soluzioni potevo trovare per le persone, soluzioni che non venissero da me, ma che sperimentassero i pazienti. E quindi, avendo lavorato con bambini con traumatizzati cranici e soprattutto con persone colpite da ictus, quindi emiplegici, le domande che il corpo del paziente e il paziente stesso ti fanno sono tantissime e sono rispetto all'autonomia, come posso tornare quello che ero prima. Ma siccome questo non è possibile, allora bisogna cercare delle strategie per trovare un nuovo modo di rapportarsi all'ambiente e a se stesso. E queste domande mi hanno sempre un po' angosciata, fra virgolette, perché dicevo, mamma mia, ma con tutti gli studi che ho fatto, il cervello, com'è che non mi vengono queste ispirazioni? E quindi ho detto, un giorno ho guardato sul sito del metodo Feldenkrais vicino a me e ho detto, vabbè, ok, se la mia amica danzatrice mi ha detto questa cosa, bisogna che vada, è il momento che vada. E quindi così mi sono iscritta ed è iniziata la mia avventura. Vedi, questo tuo racconto mi ispira a farti la seconda domanda, la prossima, perché infatti ti voglio chiedere quale ruolo potrebbe svolgere, secondo te, il metodo Feldenkrais in un contesto multidisciplinare, quindi accanto alla fisioterapia. Ah beh, dunque, Cioè, io hai lo già te chiamo risposto? la soluzione a 360 gradi, il metodo Feldenkrais per il recupero di movimento, per il recupero della consapevolezza di sé e anche per vincere tutta una serie di paure che vengono da una visione che il nostro corpo fino a lì può arrivare e poi non ce la fa. Nel tempo sono state smontate con le neuroscienze, ovviamente le convinzioni che il danno cerebrale sarebbe stato senza soluzione, cioè una volta danneggiati quei neuroni non sarebbe stato più possibile recuperare questi neuroni, mentre invece adesso sappiamo che i neuroni hanno una proliferazione continua, si rigenerano continuamente e soprattutto questo avviene perché c'è la relazione tra il corpo e l'esterno, tra il corpo e l'interno del corpo, la relazione sociale, la relazione emozionale. Questo permette sempre al cervello di creare nuove strade
E quello che io ho scoperto appunto che accade con il Feldenkrais è proprio creare queste nuove strade a livello neuronale e cerebrale e di apprendimento motorio. E quindi io il metodo Feldenkrais lo vedo proprio come un sistema per cui un professionista che lavora con persone con problematiche di movimento dovrebbe conoscere, dovrebbe formarsi come insegnante del metodo Feldenkrais. E quindi, prego, prego Scusa, posso fare Elisabetta. una domanda, Paola? Potresti, nell'ambito di questa intervista, per chi non ti conoscesse, brevemente raccontarci qual è stato il tuo percorso professionale finora? Allora, dunque, io mi sono laureata nel 1981, quando ancora non si diceva così, un diploma di laurea, come appunto terapista della riabilitazione, e questo sarebbe un nome che vorrei che fosse conservato invece che inglobato nel termine fisioterapia. E la riabilitazione nella mia scuola era proprio la riabilitazione della persona colpita da ictus. Quindi il cervello e come funziona il cervello era un tema che è stato sempre portato avanti nei 3 anni di studio. Quindi la domanda più difficile era questo lato del corpo, come lo rimetto in funzione, in connessione con l'altro lato, che cosa veramente è possibile, cosa è accaduto, e quindi le domande ovviamente sono state tantissime. Poi, appunto, nel corso del tempo, siccome mi chiedevo sempre quale altra soluzione potrei inserire oltre quello che so, ed è stato, per esempio, praticare, studiare shiatsu, per cui nelle problematiche soprattutto ortopediche ho avuto dei benefici per i clienti, per i pazienti, scusate, interessanti. Oppure sono stata altrettanto formata da un collega molto studioso che recentemente è mancato con mio grande dolore, che aveva creato già una base che sta dentro il metodo Feldenkrais, e lui aveva creato un metodo che si chiamava l'ecologia della mente. Ed era basato sugli studi di come il nostro organismo passa da uno stato di equilibrio a uno stato di caos per trovare un nuovo equilibrio. E ancora caos, è quello che accade poi nelle nostre cellule, è sempre questo, no? E quindi questo mi ha dato anche delle basi per cui ero veramente ancora più curiosa di trovare delle soluzioni per i miei pazienti. E già queste strategie che avevamo poi elaborato insieme erano state veramente interessanti e anche di grande aiuto per i pazienti. E poi studio dei massaggi, le varie tipologie, perché io comunque sono appassionata di toccare il corpo delle persone. E infine è arrivato il Feldenkrais, che quando massaggio le persone mi permette di far conoscere al paziente che cosa sto toccando nell'ambito funzionale, non solo muscolare. Vedi qui questo muscoletto, cioè, no, parlo del muscoletto, ma lo inserisco sempre in un'azione per cui in quella patologia o in quella situazione dolorosa non riesce più a compiere i suoi atti più semplici, no, di movimento. E quindi il Feldenkrais è stato veramente la ciliegina sulla torta. E quindi davvero sembra che svolga un ruolo importante nella tua esperienza professionale attuale. Sì, è il mio metodo di lavoro fisioterapico. Eh. Tra Cioè, l'altro sappiamo che tu appunto hai un approccio molto interessante e molto particolare all'anatomia. Già in parte ne stavi parlando ora, so che tu studi e insegni l'anatomia in un modo molto speciale. Ce ne vuoi parlare? è un modo speciale che viene anche qui appunto dall'aver sperimentato proprio sulle persone, praticato sulle persone il metodo Feldenkrais. E sono stata anche aiutata da un'amica, sempre questa amica danzatrice di cui ho parlato prima, che è diventata una studiosa della Kabbalah. E quindi è stato un modo molto interessante di integrare le conoscenze del metodo Feldenkrais, la mia conoscenza dell'anatomia e la parte anche che
più spirituale, che non viene tanto messa in campo nel nostro lavoro, invece io credo che sarebbe molto interessante. L'anatomia si è aperta a me proprio attraverso l'approccio funzionale del Feldenkrais. Quindi il vedere un movimento come un insieme di parti che lavorano in una connessione armonica e che richiama quello che è l'espansione e la contrazione del movimento cellulare. Tutto parte da questo ambito di espansione e contrazione. Il muscolo si contrae, le costole, per esempio le ossa, sono soggette a un'espansione quando i nostri muscoli si contraggono. Quindi la visione che mi ha dato il Feldenkrais è stato veramente quello di vedere il movimento sempre, come avviene il movimento e che parti sono coinvolte. E scoprire, è veramente un continuo fare scoperte. L'anatomia, secondo me, è questo, è porsi in un ambito di ascolto, che è quello che ci permette l'integrazione funzionale e l'osservazione che possiamo fare durante le CAM. Grazie. Senti, invece, raffrontando proprio il Feldenkrais e la fisioterapia, secondo te quali paralleli o quali differenze sembra che si possano mettere in rilievo? In quali situazioni pensi che il metodo Feldenkrais quindi sia particolarmente indicato? Quindi fisioterapia e metodo Feldenkrais. Ma dunque, parallelismi, devo dire che non ne trovo, scusate, ma ha trasformato anche me, che ero convintissima di avere già un approccio completamente diverso dalla fisioterapia classica che si rivolge alla muscolatura, per esempio, e non ha chiaro che cosa accade nello scheletro. Ehm, Ci sono tanti approcci adesso che vanno più sul osservare la persona, ma non c'è un approfondimento così forte perché magari il modo di toccare che avviene durante un trattamento individuale nella fisioterapia non è come quello che noi applichiamo durante l'integrazione funzionale. È veramente un altro modo. Io ho trovato una grande difficoltà, una grande differenza nell'ascolto del corpo della persona. Io ho avuto un approccio sempre che era legato alla delicatezza, al fare piano, al fare poco, anche quando non conoscevo il metodo Feldenkrais, ma non ero così consapevole di tutto quello che comportava toccare la persona. Invece con l'integrazione funzionale ho capito che la qualità del tocco, le connessioni che si possono stabilire e il fatto che quello che vorrei ribadire è che non esiste una condizione o una situazione che ci si presenta come insegnanti Feldenkrais dove non ci sia una soluzione. So che è una cosa esagerata quella che sto dicendo, ma io le mie soluzioni a 360 gradi le ho trovate. Le ho trovate. Certo. Cioè, ho seguito persone che uscivano da mesi di coma, quindi di abbandono completo del contatto del corpo, se non per l'igiene personale, e che hanno trovato cambiamenti nella loro vita, sono riusciti a stare seduti, sono riusciti a essere caricati in macchina e portati a vedere il mare. E quindi ci sono le soluzioni, è che noi abbiamo bisogno di imparare a, a guardare meno quello che ci propone il mondo esterno del risultato, perché noi non cerchiamo il risultato, noi cerchiamo la soluzione. Quindi è una cosa veramente molto profonda quella che applichiamo e che ci proponiamo di raggiungere con le persone che vengono da noi. E poi teniamo conto anche di cosa significa la parola salute,
per una persona appunto che ha avuto un ictus rispetto a una persona che semplicemente magari ha solo un po' di mal di schiena, no? Quindi la soluzione è indirizzata al bisogno specifico di una persona e cosa significa per quella persona sentirsi in salute. Sì, e comunque in ogni caso, anche se la persona ha avuto l'ictus o l'altra ha il mal di schiena, il messaggio che si trasmette è sempre quello che ci sono delle chiavi che possono portarti magari a non essere nell'autonomia completa per chi è una paziente grave colpito da ictus, ma che puoi raggiungere dei risultati appunto dal punto di vista del movimento, dell'apprendimento motorio che ti rendono comunque capace di avere una relazione con chi ti circonda. Quindi una qualità di vita che È comunque una può qualità di essere vita migliore, no? migliore. Io so Sì. anche che tu hai fatto un'esperienza in una scuola a proposito di anatomia, a proposito appunto di questa ricerca sul movimento integrato. Ce ne vuoi riparlare un po'? Sì, sono stata invitata in un liceo sportivo con una seconda superiore, quindi sedicenni, scatenatissimi, una classe mista e vabbè, le premesse sono state queste, vedrai che faranno confusione, vedrai che non staranno attenti, vedrai che si alzeranno e usciranno, vorranno andare in bagno, insomma, hanno tentato di terrorizzarmi. La mia risposta è stata: ah sì sì, ok, però ce l'hai lo scheletro? Sì, allora portami lo scheletro che io ho bisogno del mio braccio destro e poi vediamo come andrà a finire. Avevo 2 ore di lezione con questi ragazzi e metà della classe praticava tennis e studiava appunto per fare scienze motorie e per continuare a praticare tennis e gli altri calcio. E il mio approccio è stato presentare appunto lo scheletro come mio braccio destro, il quale loro poi erano abbastanza stupiti, e poi ho chiesto semplicemente se chi giocava a tennis poteva far vedere com'è che si fa la battuta, imitare il gesto di fare la battuta quando inizia la partita. E poi ho chiesto anche a quelli del calcio se avevano un'idea, hanno fatto anche loro come sapevano. E poi ho chiesto semplicemente: ah, avete notato cosa hanno fatto le vostre costole? Le nostre costole? Cosa c'entra le costole? Ho usato il braccio. Sì, ho capito, ma le vostre costole che cosa hanno fatto? Ma no, ma le costole, ma... Dico, ma lo sapete dove sono le costole? Prof. E da lì è iniziata questa lezione su come il gesto sportivo del braccio sia sostenuto appunto dal torace, le costole, la scapola che cosa fa e come si distribuisce il peso, e che valeva poi anche per quelli del calcio, ovviamente, perché poi abbiamo parlato anche di come si sta in equilibrio su una gamba. Certo. È andata a finire praticamente che mi hanno detto: ah, prof, se ce la facessero studiare così l'anatomia sarebbe bellissimo, mi piace tantissimo. L'altra cosa è stata che sono stata tempestata di domande su cose che avevano vissuto, magari traumi, il ginocchio e la mia caviglia, cosa posso fare, perché mi è successo. E, ehm, e poi appunto l'entusiasmo è stato talmente tanto che le 2 ore erano scadute, dovevano andare a un'altra lezione e nessuno si stava muovendo, nessuno era andato in bagno, nessuno aveva interrotto nessuno, quindi è stata veramente una lezione interessantissima, mi sono divertita tantissimo e la soddisfazione è stata che 2 giorni dopo hanno avuto la verifica di anatomia appunto con gli insegnanti di educazione fisica e tutti hanno preso la sufficienza, quindi sono stata molto contenta Meraviglia. di questo risultato, di questo entusiasmo che hanno avuto, e spero anche che qualcuno nel corso della loro professione si ricordino e vadano e vengano e si iscrivano alla formazione Feldenkrais. Che no, sarebbe fantastico. Sì. Senti, siamo quasi in chiusura, però mi sta venendo in mente, prova a pensare a un gruppo di lavoro ideale, veramente ideale, no?
Potrebbe essere un gruppo interdisciplinare, potrebbe essere multidisciplinare o di altro tipo. Come potrebbe essere secondo te? Ah, sicuramente tutti che hanno fatto la formazione Ok. Feldenkrais. E poi potremmo essere veramente una moltitudine di varie figure professionali perché avremmo un linguaggio comune e sarebbe veramente, veramente molto, molto interessante avere questa possibilità. Come un po' siamo nella comunità Feldenkrais poi alla fine, no? Chi ha delle competenze si confronta o si rende disponibile a chiarire dubbi e perplessità, partendo però proprio dal nostro linguaggio, dalla nostra esperienza. Paola, allora, avendoti ascoltata, vorrei chiederti, secondo te si può dire che il metodo Feldenkrais già di per sé offra un approccio integrato alla salute e alla cura della persona? Sì, decisamente sì, ha tutte queste caratteristiche, sì, veramente. Sono convintissima di questo. Grazie. E orgogliosa anche di aver scelto questo metodo nella mia ricerca di soluzioni a 360 gradi. Certo. Grazie mille Paola della testimonianza così ricca e preziosa. Grazie Sonia di aver condotto l'intervista. Grazie a te Elisabetta, E grazie Paola Grazie a tutte voi. e ci salutiamo qui. ci salutiamo. Ciao, Arrivederci, ciao. arrivederci.